sono la pota pig! adesso ria che il sogno del mio fratello! po' dopo la ria la mia madre! e che il sogno del mio padre! pota pig! adesso che cosa facciamo? piantiamo giù un bel seme così non ci dobbiamo più andare a fare la spesa al supermercato! uffa io voglio andare al supermercato che prendo l'ovetto! pota ma lo sai che la frutta è più buona di tutte quelle porcherie lì! ma perché? perché la frutta è tutta naturale e biologica pota hai capito? allora ci fa bene anche al mio papi! e invece ma anche il tuo padre ha il gapia col malto e il lupolo! o baglie! ah cornuta! ahahahah un cos'io che gli agrocchi due che madonna! o perchè è biologico! dai mamma mi puoi spiegare cos'è il biologico? bucchala! ahahahahahhahahhahahah o il biologico il vejo con la merda! non teram vejo col cul! o il biologico il vejo con la merda! non teram vejo col cul! ahahahahahahahah Che bello, ci sono qua le mie amicone! Ciao, Porcella! Ciao! Anche io pensavo di prendere l'uovo Kinder e invece guarda che fregatura! Ma... io mi prendo una mela! Questa mela ha presa la mamma! Questa piace alla mamma! Anche questa piace alla mamma! Questa a me mi fa uno strano effetto! Oh! E allora mi fa fare le puzzette! Adesso si può comprare un po' di roba a noi! Dai papà! Ti aiuto! Prendi sui sacchetti che mi aiuti a contare! Ardì un po' oltre! Basta l'aga del mare che dopo la gioca la foppa in calda! Capito? Papà sei un brontolone! Poi ti ascolta! Prendi quattro pomate grosse! Cosa? Ho capito! Sono i pomodori le pomate! Bello, bello! Le ho trovate! Pronta! Adesso devi contare! E... ...two... ...tri... ...quater! ...tri... ...e pomate! ...la pasta! ...i sigole! ...l'angoria! ...la torta! La torta! Io non l'ho messa! Giorgio, sei stato te per caso a mettere la torta? No! Ma allora chi è stato? Sarà stato il papà? Eh... cosa vuoi fare? Potremmo affogare i secchi? Ah, ma al sera! Sei proprio un ciccione, papà! Adesso per sopportare la tua madre, non hai mai le energie! Grazie a tutti!